e adesso parliamo di un'altra grande eccellenza che si chiama Renato Carosone. Vi faccio fare una scoperta questa mattina grazie al mio amicone super esperto di canzoni napoletane che risponde al nome di Salvatore Architravo, nipote Mario Trevi. Buongiorno a tutti, buongiorno. Senti, scusa per ieri, allora parliamo di questo pezzo di Carosone che è quasi inedito e che si chiama San Gennaro. Che cosa hai raccolto? Che notizie hai su questo pezzo? San Gennaro sì, è un quasi inedito, perché poi fortunatamente è stata pubblicata non proprio nel 69 quando è stata scritta e musicata da Carosone, però successivamente. Allora, San Gennaro nasce da un torto, se si può dire, che ebbe San Gennaro, perché nel 1969 la Chiesa cancellò San Gennaro dal novero dei santi che contavano, sì. Quindi era un affronto per la nostra città e San Gennaro diventò protagonista di questa canzone di Renato Carosone, dove addirittura Carosone invitava San Gennaro a non abbandonare la città, a farsi un giro per la città, per la tangenziale, per scendere con un UFO sul golfo di Napoli per proteggerlo, quindi una cosa surreale, però è in linea con quello che era il genio di Renato Carosone. Senti Salvatore, ma sai anche dirci perché la Chiesa poi decise che San Gennaro non contava? Allora, diciamo che è un po' brutto a dirlo, però perché fu additata come credenza popolare quella che era che è il miracolo, quindi sfociava un po' nel pagano, no? Un po' nel blasfemo. Napoli è sempre un po' tra il sacro e il pagano, lo stesso Corniciello, se vogliamo. Noi abbiamo il culto del santo, però della fortuna e del portafortuna, quindi ci siamo sempre divisi tra queste due cose. È vero, questa è la metafora più bella che uno può fare se si parla di Napoli. Gente che nel portafogli, nella borsa, nello zaino tiene un corniciello e poi c'ha la figura di un santo. Esatto. E questa è veramente la fotografia migliore, no, del sentimento dei napoletani. Sì. Poi questa canzone è venuta a galla e per fortuna ce la possiamo sentire insieme oggi, anche grazie a te. Ci sentiamo nei prossimi giorni? Grazie mille a voi, e volevo, se permetti, sì. Innanzitutto, quest'anno è il centenario di questo grande genio che è Renato Carosone, però oggi è anche un grande anniversario, cioè il 90. Non so se è stato già accennato. Amore mio, hai fatto tardi. Abbiamo sentito la figlia di Sergio Bruni, abbiamo sentito la sindaca di Villaricca. Citano un poco più ampresso perché a Radiazza non perde niente. Ma comunque Carosone deve tanto a Bruni, perché fu Bruni a presentarlo alla Patè. Ma veramente? Sì, dai, sei grande, ti voglio bene, grazie. Un abbraccio a voi e grazie mille, buona giornata.